Non nacque per essere un eroe, nacque per affrontare ciò che nessun uomo avrebbe osato guardare negli occhi e sopravvivere al mostro che trasformava il mondo in pietra. Benvenuti, viandanti, anime erranti in cerca di verità sepolte sotto la polvere dei secoli. Io sono colui che ha guardato l'orrore dritto negli occhi senza diventarne pietra, l'eroe che ha solcato i cieli con calzari alati per recidere il groviglio di serpi che funestava il mondo. Tutti mi conoscono come il figlio del riflesso e della pioggia d'oro, colui che ha portato la testa della Medusa come un trofeo di luce contro le tenebre più fitte. Sentite il rumore della risacca che si infrange contro le pareti di legno della cassa in cui fui rinchiuso ancora infante. Quello è stato il mio primo vagito nel mondo, una culla cullata dalla furia del mare e dalla crudeltà di un nonno timoroso del destino. Era l'anno 800 a.C. secondo i calcoli dei posteri, ma per me era solo l'alba di un'esistenza segnata dal volere degli dei. L'odore del sale era acre, si mescolava al profumo dolce della pelle di mia madre, Danae, che mi stringeva al petto mentre l'oscurità del mare Egeo cercava di inghiottirci. Siamo sopravvissuti, guidati da una mano invisibile verso le rive di Serifo, dove la sabbia dorata divenne la mia nuova casa. Crescere con il peso di un destino regale e il fango di un esilio non è stato semplice. Ogni onda che osservavo infrangersi sulla battigia sembrava sussurrarmi che non sarei rimasto un semplice pescatore. La mia vita è stata una danza tra il ferro delle spade e il soffio dei venti divini. Ricordo ancora il freddo metallo dello scudo di bronzo che Atena mi porse, una superficie così lucida da riflettere non solo il mio volto, ma la mia intera determinazione. In quella lastra levigata ho imparato a vedere senza guardare direttamente il male, una lezione che ogni uomo dovrebbe apprendere per non farsi divorare dal dolore. Ho camminato tra le graie, le 3 vecchie sorelle che condividevano un unico dente e un unico occhio, strappando loro i segreti necessari per la mia impresa. La loro caverna puzzava di muffa millenaria e di saggezza dimenticata, un luogo dove il tempo non aveva valore. Ho volato sopra deserti infiniti, dove il sole batteva implacabile, bruciando la pelle, ma non la mia volontà. Ogni battito d'ali dei miei sandali era un battito del mio cuore che reclamava giustizia. Quando infine giunsi al cospetto del mostro, non provai terrore, ma una strana, gelida calma. Medusa non era solo una creatura da abbattere, era il simbolo di una maledizione che doveva finire. Il sangue che sgorgò dal suo collo non era solo nero veleno, ma il seme da cui nacque Pegaso, la bellezza che sorge dalla distruzione. In questo istante, mentre vi parlo, sento ancora il peso di quella testa nel mio sacco, un monito costante della sottile linea che separa la gloria dalla rovina. Sono Perseo e la mia storia non è fatta di semplici battaglie, ma di quel coraggio silenzioso che serve per affrontare i mostri che portiamo dentro, quelli che ci impediscono di guardare verso il futuro con occhi limpidi. Quella linea sottile si fece solco profondo nel momento in cui le mie dita sfiorarono la pietra fredda di Serifo al mio ritorno. Il vento portava con sé l'odore del sale e della paura che ammorbava il palazzo di Polidette. Camminavo tra le ombre del loggiato, sentendo il peso della sacca, l'Achibisis, battere contro il mio fianco come un cuore oscuro e pulsante. Ricordavo ogni istante di quel viaggio verso l'ignoto, iniziato quando il re, con un sorriso colmo di fiele, mi aveva sfidato a portargli il dono più terribile che mente umana potesse concepire. Ero solo un giovane allora, con il sangue di Zeus che ribolliva nelle vene,
ma senza una guida, finché Hermes e Atena non discesero dalle vette dell'Olimpo per armare la mia mano. Mi avevano consegnato i calzari alati, l'elmo dell'invisibilità di Ade e lo specchio di bronzo lucente, strumenti di una divinità che ancora non comprendevo appieno. Il mio cammino mi aveva condotto inizialmente dalle Graie, le 3 sorelle canute che condividevano un solo occhio e un solo dente tra loro. Le vedo ancora, accucciate nelle tenebre di una grotta senza tempo, mentre si scambiavano quella piccola sfera vitrea con gesti rapidi e artigliati. Rubare il loro unico sguardo fu il primo vero atto di audacia. Fu il momento in cui compresi che l'eroe non è colui che possiede la forza bruta, ma colui che sa privare il mostro della sua arma più grande. Mi rivelarono la strada per il giardino delle Esperidi e infine il sentiero verso le Gorgoni, creature che abitavano i confini estremi della terra, dove la notte bacia il giorno in un abbraccio eterno. Il volo sopra l'oceano fu una danza sospesa tra le nuvole e l'abisso. Sentivo il vento fischiare tra le piume dei calzari e il freddo pungente dell'aria rarefatta entrarmi nei polmoni. Quando giunsi nell'isola delle Gorgoni, il silenzio era così denso da poter essere tagliato con la mia spada di diamante. Statue di pietra, un tempo uomini valorosi, costellavano il paesaggio in pose di eterno terrore. I loro occhi ciechi sembravano seguirmi, ammonendomi sul destino che attendeva chiunque osasse guardare direttamente l'orrore. Fu allora che lo specchio di Atena divenne il mio mondo. Non guardai il suolo, non guardai il cielo, ma fissai quello riflesso bronzeo che trasformava la realtà in un'ombra gestibile. Medusa dormiva tra le sue sorelle immortali, Steno ed Euriale. I serpenti che le facevano da chioma non dormivano mai. Si intrecciavano e sibilavano, sentendo la mia presenza come un brivido nell'aria. Il mio cuore batteva così forte che temevo potesse svegliarle. Un solo fendente, guidato dalla mano della dea della saggezza, e il collo della creatura fu reciso. Non ci fu gloria in quel gesto, solo una necessità brutale. Ma il destino, come spesso accade nelle storie degli dei, non si accontentò di una sola vittoria. Mentre volavo sopra le sabbie infuocate della Libia, ogni goccia di sangue che cadeva dalla testa di Medusa si trasformava in velenosi serpenti, infestando per sempre quelle terre desolate. È strano come la morte possa generare così tanta vita, seppur letale. La mia ascesa non fu però segnata solo dal sangue dei mostri, ma dall'incontro con la bellezza incatenata. Arrivato sulle coste dell'Etiopia, nel regno di Cefeo, vidi ciò che nessun uomo vorrebbe mai vedere. Una fanciulla, Andromeda, legata a uno scoglio mentre il mare ribolliva per l'arrivo di un mostro mandato da Poseidone. La vanità di una madre, Cassiopea, aveva condannato una figlia innocente. Lì, tra il fragore delle onde e il grido dei gabbiani, compresi che la mia missione non era solo quella di un sicario divino, ma quella di un protettore. Il mostro marino, un ammasso di scaglie e fame primordiale, emerse dagli abissi come una montagna di carne nera. Non usai subito la testa della Gorgone. Combattei con la spada, sentendo il calore del sangue del mostro bagnarmi le vesti, finché la fatica non minacciò di trascinarmi sotto le onde. Solo allora, con un gesto che mi costò ogni briciolo di volontà, estrassi il trofeo orrendo. La bestia si mutò in scoglio, un monumento di pietra sommersa che ancora oggi i naviganti evitano con timore. In quel momento la mia ascesa toccò il vertice. Avevo sconfitto il terrore che pietrifica e la fame che divora. Andromeda divenne la mia sposa, ma il ritorno a casa mi ricordò che i veri mostri
spesso siedono su troni dorati e non hanno zanne, ma solo parole velenose. Polidette non credeva al mio successo. Rideva nel suo salone, circondato dai suoi cortigiani compiacenti, mentre mia madre Danae subiva le sue angherie. Entrai nella sala senza dire una parola. Il silenzio calò come una mannaia. Quando chiesi se volesse davvero vedere il mio dono, il suo scherno fu la sua condanna. Mostramelo, se davvero lo possiedi, figlio di un uomo e di un raggio di sole, gridò. Chiusi gli occhi per non essere anch'io vittima di quella maledizione ed estrassi la testa di Medusa. Il rumore della pietra che si formava fu come un sospiro collettivo. Polidette e tutta la sua corte divennero statue di marmo grigio, eternamente fissati in un'espressione di sbalordita arroganza. Solo allora potei deporre il mio peso. Consegnai la testa ad Atena, che la pose sul suo scudo, l'egida, affinché il potere della Gorgone servisse la giustizia e non più il caos. Ma la gloria è una compagna effimera. La profezia che aveva spaventato mio nonno Acrisio, quella che diceva che sarei stato io a ucciderlo, pendeva ancora sopra la mia testa come una spada legata a un crine di cavallo. Cercai di evitarla, fuggendo da Argo, cercando di nascondere la mia identità. Partecipai a dei giochi atletici a Larissa, convinto di essere un uomo nuovo, lontano dalle maledizioni della stirpe. Ma il fato non si evita con la corsa o con il volo. Lanciai il disco con tutta la forza che il mio braccio divino possedeva. Il disco volò alto, tagliando l'azzurro del cielo come un piccolo sole d'argento, ma una folata di vento improvvisa lo deviò. Colpì un vecchio tra la folla. Quel vecchio era Acrisio. Si era recato lì in segreto, sperando di riconciliarsi con il nipote che non aveva mai conosciuto, o forse solo per spiare il destino. Morì tra le mie braccia, e in quell'istante compresi che non siamo noi a tessere la trama, ma le Moire, con le loro dita instancabili e le loro forbici affilate. La mia ascesa era completa, ma il sapore non era quello del nettare, bensì quello della cenere. Avevo conquistato regni, fondato Micene, dato vita a una dinastia che avrebbe cambiato il mondo, ma ogni passo era stato pagato con una perdita. La bellezza di Pegaso, nato dal sangue, era il simbolo perfetto della mia esistenza. Ogni mia vittoria portava in sé il germe di una tragedia. Eppure, nonostante il dolore, nonostante gli occhi di pietra che mi tormentavano nei sogni, sapevo di aver agito per una necessità più grande della mia piccola vita mortale. La forza non risiede nel braccio che colpisce, ma nella mente che accetta le conseguenze del colpo. Guardando le stelle, che un giorno avrebbero portato il mio nome e quello di Andromeda, capii che il vero eroe non è colui che non ha paura, ma colui che, tremando, continua a camminare verso l'oscurità. Quell'oscurità non era soltanto un vuoto fisico, ma il peso di un destino che si faceva carne e acciaio, mentre solcavo i cieli con i calzari alati ricevuti dalle ninfe. Sentivo il vento gelido fischiare contro lo scudo di bronzo, quel dono di Atena che brillava come uno specchio d'argento purissimo, l'unico strumento capace di salvarmi dalla follia della visione diretta. Mi avvicinavo al confine estremo del mondo, dove la luce del sole sembrava morire in un eterno crepuscolo, un luogo dimenticato dagli dei dell'Olimpo e temuto dagli uomini. Il battito del mio cuore risuonava nelle orecchie come un tamburo di guerra, scandendo i secondi che mi separavano dall'incontro con il mostro. Non ero più il giovane spensierato di Serifo, ma un uomo forgiato dalla necessità di proteggere mia madre Danae dalle grinfie di Polidette. Ogni colpo d'ala mi portava più vicino alle Gorgoni, le 3 sorelle nate dalle profondità marine, di cui solo una era mortale.
Medusa. Il ricordo delle parole di Hermes mi guidava come un filo d'Arianna nel labirinto della mia mente, ricordandomi che un solo errore, un solo sguardo rubato alla realtà invece che al riflesso, mi avrebbe trasformato in una statua di pietra gelida per l'eternità. Arrivai infine alla grotta, un antro che trasudava morte e silenzio. Intorno all'ingresso, decine di figure umane immobili, bloccate in espressioni di terrore eterno, testimoniavano il passaggio di altri eroi caduti prima di me. Entrai camminando all'indietro, con gli occhi fissi sulla superficie lucida del mio scudo. Nel riflesso vidi le 3 figure mostruose dormire tra le ossa dei caduti. Le serpi che fungevano da capelli a Medusa sibilavano debolmente nel sonno, un suono viscido che mi faceva accapponare la pelle. Il coraggio non era assenza di terrore, ma l'atto di sollevare la spada ricurva, l'arpè di adamantio, sapendo che il colpo doveva essere unico e definitivo. Con un movimento rapido, guidato dalla mano invisibile della dea sapiente, sferrai il fendente. Sentii la lama recidere i muscoli e le vertebre, un rumore sordo che pose fine a un'esistenza di dolore e maledizione. Dalla ferita non sgorgò solo sangue nero, ma nacquero Pegaso, il cavallo alato, e Crisaore, segni di una vita che fioriva dalla morte stessa. Avvolsi la testa recisa nel sacco magico, la Kibisis, senza mai osare guardarla. Ma il climax della mia odissea non terminava con quella decapitazione. Mentre fuggivo dall'ira delle sorelle immortali di Medusa, il destino mi condusse lungo le coste dell'Etiopia. Lì, incatenata a uno scoglio sferzato dalle onde, vidi Andromeda. La sua colpa era solo la vanità di sua madre Cassiopea, che aveva osato sfidare la bellezza delle Nereidi. Un mostro marino, ceto, stava per divorarla per placare l'ira di Poseidone. In quel momento, l'eroe in me si trasformò in un uomo guidato dall'amore. Non potevo permettere che un'altra innocente soffrisse per i capricci degli dei o degli uomini. Affrontai la creatura marina, non con la forza bruta, ma utilizzando l'arma suprema che portavo nel sacco. Sollevai la testa di Medusa davanti agli occhi del mostro, proprio mentre emergeva dalle acque. Il titano di carne si trasformò istantaneamente in una montagna di roccia sommersa. Le sue fauci spalancate divennero caverne di pietra. Liberai Andromeda dalle catene, sentendo il calore della sua pelle contro la mia. Un contrasto violento con il gelo della morte che avevo appena distribuito. Ma la pace era un miraggio lontano. Tornato a Serifo, scoprii che Polidette aveva tentato di violentare mia madre. La rabbia che provai fu più distruttiva di qualunque mostro. Entrai nella sala del banchetto dove il re e i suoi cortigiani ridevano della mia presunta morte. Non dissi una parola. Estrassi la testa della Gorgone e l'intera corte divenne un monumento marmoreo alla loro stessa arroganza. Avevo compiuto la mia missione, ma a quale prezzo? Ogni vittoria portava con sé un'ombra più lunga. Consegnai la testa di Medusa ad Atena, che la pose sul suo petto come un monito perenne, ma il peso di quel volto pietrificante rimase impresso nella mia anima. Il mio ritorno ad Argo, la terra da cui mio nonno Acrisio mi aveva scacciato anni prima, avrebbe dovuto essere trionfale, eppure fu segnato da un'ironia crudele. Durante dei giochi funebri a Larissa, nell'anno 1400 a.C., secondo i calcoli dei posteri, lanciai un disco. Il vento, o forse il volere implacabile delle Moire, deviò la traiettoria. Il disco colpì un vecchio tra il pubblico. Era Acrisio, l'uomo che aveva cercato di sfuggire alla profezia uccidendomi da neonato. Era morto per mano mia, proprio quando il pericolo sembrava svanito. La profezia si era avverata. Mi resi conto che non potevo regnare su Argo con il sangue di mio nonno sulle mani.
Così scambiai il regno con mio cugino Megapente, fondando poi Micene. La mia vita fu una successione di trasformazioni, da figlio di una pioggia d'oro a cacciatore di mostri, da salvatore di principesse a involontario parricida. Sentivo che il mio tempo come mortale stava giungendo al termine, non per vecchiaia, ma perché il mio mito stava diventando troppo grande per la terra. La gloria non era la corona che portavo, ma la consapevolezza che ogni mia azione aveva intrecciato il divino con l'umano, in un arazzo indissolubile. Guardavo i miei figli crescere e sapevo che la stirpe degli Eraclidi sarebbe nata dal mio sangue, portando avanti il peso e l'onore del mio nome. Ma la trasformazione finale non avvenne nelle sale di un palazzo. Avvenne nel silenzio di una notte stellata, quando sentii che il mio corpo non apparteneva più al suolo. Gli dei decisero che il mio destino non era la polvere, ma la luce perenne. Fui sollevato verso la volta celeste, trasformato in una costellazione, insieme ad Andromeda, Cefeo e Cassiopea. Lì, tra i fuochi remoti dello spazio, sarei rimasto per sempre a vegliare su coloro che osano guardare l'oscurità, senza cedere al terrore. La mia caduta non fu nella morte, ma in un'ascesa che mi strappò al tempo, rendendomi eterno, ma anche immensamente solo. Un punto di luce che narra di antiche battaglie a chiunque abbia il coraggio di alzare lo sguardo al cielo. Quindi resto qui, sospeso nel freddo vuoto cosmico, dove il respiro degli dei si trasforma in polvere di stelle e il battito del mio cuore è solo un eco che risuona tra le galassie lontane. La mia ascesa non ha cancellato il sapore della sabbia di Serifo, né l'odore del sangue di Medusa che ancora sembra macchiarmi le mani invisibili. Eppure, in questa solitudine adamantina, comprendo che il mio sacrificio e il mio valore non furono vani. Io sono colui che ha trasformato la paura in pietra e il destino in una scia luminosa. E ora che le ere si susseguono l'una all'altra, osservo il mondo degli uomini cambiare forma 1000 e 1000 volte. Ho visto imperi sorgere dal nulla e sgretolarsi nel silenzio del deserto. Ho udito preghiere sussurrate in lingue che ormai nessuno parla più. Eppure la mia luce non accenna a spegnersi. Sono passati secoli, millenni, migliaia di anni in cui il tempo ha perduto ogni significato concreto. E la mia posizione nel firmamento rimane l'unico punto fermo per i naviganti smarriti nell'oscurità dei mari. Non sono più il giovane eroe mosso dall'orgoglio e dal desiderio di riscatto, ma sono diventato l'essenza stessa della protezione, una sentinella silenziosa che non chiude mai gli occhi. Guardo Andromeda accanto a me, legata per l'eternità non più a uno scoglio battuto dalle onde, ma alla trama stessa dell'universo. E in quel legame trovo la pace che la terra mi aveva negato. La mia conclusione non è un addio, ma un monito costante. Ogni creatura mortale possiede dentro di sé la scintilla per sfidare l'impossibile, purché sia disposta a guardare oltre lo specchio della propria vanità. La mia storia si conclude qui, tra i riflessi d'argento della Via Lattea, dove le mie gesta sono state incise con il fuoco della verità. Ho consegnato il mio scudo e i miei calzari al mito, lasciando che il mio nome diventasse un sinonimo di audacia. Ora che il silenzio avvolge il mio racconto e le ultime scintille della mia memoria si fondono con l'eternità, sento che è giunto il momento di lasciare spazio ad altre voci, ad altri spiriti che attendono di essere risvegliati dal buio dei tempi. Molte sono le ombre che ancora danzano ai margini della vostra conoscenza, eroi dimenticati o creature nate dal caos che bramano di narrare la loro verità. Mentre io continuo a brillare nel cielo notturno, vi chiedo di guardare dentro di voi
e di dirmi chi vorreste che emergesse dalle nebbie dell'antichità per parlarvi ancora. Quale anima desiderate che io richiami dal regno delle ombre per sussurrarvi i segreti del suo cammino? Scrivete il nome di colui o colei che la vostra curiosità reclama, affinché io possa lasciare che la luce della prossima stella si faccia parola e il mito ricominci a vivere sotto i vostri occhi.